Effettivamente non mi sono reso conto del disturbo che stessi recando, vi chiedo perdona Stammo live, mettiamolo qua va Finché non ci rompe i c***o nessuno mettiamolo qua Maronna che bella sta Napoli, ci avete ragione ragazzi Che pasta è Gab? Linguine, vongole? Linguine, no cozze No, vongole, no cozze Cozze, cacio, cacio e tarallo Cacio e tarallo, non so che c***o sia Però è buono ragazzi Ciao Gab, ciao ragazzi, allora come è la c***a a Napoli, buona? Ma ti rendi cotto? Di cosa? Una bella mora napoletana per il mio amico Gab, 23 cm della sua maghiola Non è vero, non mi disgrego ragazzi, mi disgrego Non cerco ragazzi a Napoli, cerco solo un po' di sano tranquillo, di sano chill Grazie Alzate tutti una mano, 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 se vi piacciono le vecchiette Beh, sono delle persone molto gradevoli, posso essere onesto? Buona cena a voi e dai signori seduti, fianco a voi avete assaggiato le frittatine Assaggiatele sui tuoi, se non qui mi c***o saluta Mimma, grazie Un saluto Mimma, ciao Chiara Un saluto Mimma Ciao Mimma Salutate Mimma Bella Mimma, bella Mimma, un salutone Mimma Gabriele vuoi risentire come fa? Abbassiamo, scusate abbassiamo, mi sa che è troppo alto Abbasso Grazie, crano sprecento, eh, ti ha scammato la donazione purtroppo Scusi, cameriere, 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 mi porti subito una bottiglia di acqua o esco, il c***o capito? No, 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 scusi Perdo No, no ragazzi, non siete volgari, vi prego Cioè, così è brutto, se vogliamo fare scherzetti così amichevoli, ok, però così volgari no Cioè, comunque siamo in un posto di... dove si deve essere comunque educati e tranquilli, ragazzi Vi chiedo gentilmente di essere educati anche a voi Volevo informare a tutti i presenti che il ragazzo con gli occhiali ha la possibilità di vedere attraverso i vestiti di tutti i presenti No, no, non ci so, guarda, non so Tranquillo, guarda il mare, guarda il mare Sei un cattivone, Andy No, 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 mi dissocio, ragazzi Andy, non scrivere Sì, sì, abbasso, abbasso No, no, mi perdoni Grande, Nick Sorry, sorry, I'm sorry, sorry, bro Sorry, bro, I'm very sorry Sorry I'm very sorry, bro Sorry so much, bro Bro Grazie, bro, Ski per il Prime, caro No, no, no No, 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 no Don't worry, bro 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 Veramente, don't worry, bro Ragazzi fate i bravi Fate i bravi Grazie Nick Per i 5 mesi Grazie cucciolo No Xisti Stai zitto Xisti Ragazzi vuoi scambio perché vorrei almeno finire di mangiare Alcune Cioè vorrei almeno prendere la pizza e finire di mangiare Prendermi magari un caffettino Non lo so Quindi vorrei almeno Cioè non potrei essere cattivi ragazzi Cioè ci sta a scherzare Ci sta a essere un po' Prendere un po' per il c***o Ma con simpatia e non con cattiveria Grazie Granos Scusa Gab ma che c***o di pizza prendi? Sei a Napoli e non prendi la pizza con l'ananas No mi scusi mi scusi E questa è la terza volta che mi dici No no mi scusi non so perché Ma si bugga sto coso Cioè ci sono gli altri commentari non è normale una cosa No basso a basso mi perdoni Ragazzi Granos Mi scusi Mi scusi Ti do perdono No ragazzi però vi faccio dire la mia Scosumato 130 Quei nutri che c'è io a chi all'inire Non fai vedere di Scusate proprio scosumato La bontà delle persone Mi dovete un po' risuovere Ve lo dico io Scosumato 100 Pure questo st***o Sta fallandolo a te Beh Ha più di 8 La teniamo la cassa Perché comunque Se no non si sente Non la sento neanche io Con gli occhiali Scosumato 100 C'è la bro Ce l'ha come anche lui E gli disse occhiali Volevo informare a tutto Il ristorante Ai camerieri E al direttore Che i tre moschettieri Qui presenti Vogliono essere cacciati Dal ristorante E un esperimento sociale Si vincono 100.000 euro Non è vero Nello taverdò che so sta Non lo so E a Bokaboli Nella pizza al sotto Il basino Un semine Tra vittore Un pubblico di città Però Scusate Scusate No non filmo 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 I'm sorry bro, I'm sorry bro, I'm sorry bro. I'm rompendo le palle a tutti quanti, c'è una signora qua, c'è una donna, ma stai zitto bro, stai zitto bro, stai zitto bro, stai zitto bro. Stai zitto tu, stai zitto bro, stai zitto bro. No non ci hanno minacciato, ci hanno detto in maniera molto scherzosa di stare zitti e non può recare più disturbo, ci hanno ragione, effettivamente non mi sono reso conto del disturbo che stessi recando, vi chiedo perdono, ragazzi no ho sbagliato, adesso finiamo di mangiare andiamo via ragazzi, no problem, finiamo di mangiare andiamo via tutto a posto. No ma mi hanno fatto girare un po' i co***o, nonostante comunque avessi gran parte del torto mi hanno fatto girare un po' i co***o quelli, ci pensano i camerieri a dirmi di stare zitto, non è che vieni tu e mi metti le mani addosso, testa di m***o. No Emanuele mi dissocio da questa donazione e te l'abbasso, non scrivere certe str***ate, ragazzi non scrivete certe str***ate, cioè non dovete portare rispetto però ragazzi, sennò mi fate girare il c***o. Fate i bravi per favore. Grazie Gabriele, supercar, supercar. I caramba non ti hanno ancora ammanettato? Vabbè il cameriere... No andiamo, andiamo ragazzi, andiamo, andiamo, scusateci, e non lo faccio apposta, più che altro siamo in questa diretta qua che è un po' stupida, ci sono cose strane. ventunesimo secolo, lo so che magari non sono, non è molto chiaro, però non preoccupatevi, andiamo via. Arrivederci, siete stati gentilissimi, mi scuso per il disturbo, grazie mille, cibo buonissimo, delizioso, ci siamo sfamati un sacco. No, io con loro non chiedo neanche per idea scusa, ma neanche proprio per idea, cioè ma neanche lontanamente dopo che mi hanno messo le mani addosso, ma stiamo scherzando. Se veniva risolvere con le parole un po' più educatamente magari potevo anche chiedervi lo scusa. Dai! State uno piga quiete, compà, ma state uno piga quiete. Con questo caspita che chiedo scusa, cioè mi metto le mani addosso e voglio pure chiedergli scusa, ma andate, ma state uno piga quiete, porca miseria.